continuiamo questo bel percorso. Bellissimo. Guardate qua, ragazzi, c'è un panorama che è uno spettacolo qua. Le curve sono da favola, c'è il canale. Questa qua ecco, attentela, qua l'acqua ha scavato, ma il sentiero è ancora più bello così perché è impegnativo e devi metterci tecnica. Ah, qua mi brinca dentro, buono, gran bei canali, cavolo, conviene entrarci dentro. Da là la moto non si sposta. Curva, bellissimo. Qua il motore è tutto al minimo, questo TPI a iniezione non è più come i vecchi a carburatore che si ingolfavano in discesa. Questo, guarda, è subito pronto. Dietro, subito risponde alla grande. Bellissimo. Fermiamoci qua. Grande 300, spettacolo.